A Cortenova, paese sulle pendici del Monte Grigna, in provincia di Lecco, sorge una villa del XIX secolo, comunemente chiamata la Casa Rossa, a causa del colore originale delle pareti, del quale, adesso, resta ben poco. È Villa de' Vecchi, che prende il nome dal suo primo proprietario, che iniziò a costruirla nel 1854, guidato dall'estro artistico dell'architetto Alessandro Sidoli. Nel corso degli anni è diventata molto famosa, ma non, come si potrebbe pensare, grazie alla bellezza architettonica che la caratterizza, ma per una serie di sordide leggende nate e alimentate dal web, che gravitano attorno ad essa e che oggi hanno portato questa splendida, ormai decadente costruzione ad essere la casa più infestata dagli spettri di tutta Italia. Narra la leggenda che nelle notti del solstizio d'estate o quello d'inverno si possa sentire un lamento femminile proveniente dall'interno della villa. Sarebbe la voce disperata della moglie del conte, uccisa tra quelle mura per mano di ignoti. Il conte Felice de' Vecchi ne avrebbe rinvenuto il cadavere di ritorno da una passeggiata in solitaria. Altre storie arricchiscono il contesto, come quella che ricondurrebbe in quel luogo una serie di misteriosi suicidi avvenuti nel corso del tempo, come se la villa fosse un richiamo irresistibile per tutti coloro che desiderano togliersi la vita. Se tutto questo non bastasse, nel silenzio immutato dei secoli, saltuariamente alleggerebbe nell'aria la triste melodia di un pianoforte, strumento effettivamente presente in una delle sale, ma ormai distrutto. Tuttavia, anche questa volta la realtà si discosta nettamente dalle leggende e, andando a scavare più a fondo, si scopre, con enorme disappunto dei numerosi gruppi di ghost hunters che ancora oggi amano introdursi al suo interno alla ricerca dello spettro del Conte de' Vecchi e della sua sventurata consorte, che non c'è assolutamente niente per cui valga davvero la pena di rischiare l'osso del collo. La villa, meravigliosa struttura ormai in completa decadenza, non è abitata da alcun fantasma. La sua storia, quella ufficiale, supportata da documenti facilmente reperibili se solo si ha voglia di studiare un po', parla chiaro. Questa fastosa abitazione fu voluta da Felice de' Vecchi, uno dei protagonisti del Risorgimento italiano, ma anche appassionato viaggiatore. Infatti riempì con spettacolari arredamenti provenienti da ogni parte del mondo gli interni di quella villa tanto desiderata, progettata da un architetto di grande talento, Alessandro Sidoli. Nel 1844 il conte Felice de' Vecchi si sposò con Carolina Franchetti di Ponte, con la quale partì subito per un viaggio di piacere che portò i novelli sposi a percorrere quasi tutta l'Italia. Nel 1845 venne alla luce la primogenita della coppia, Luigia, seguita da Giuseppe, nato il 20 maggio 1846. Luigia purtroppo morì di tifo a Lugano il 28 agosto del 1848. Nell'aprile del 1850 Felice e Carolina furono allietati dalla nascita della loro terzogenita, Beatrice, ma la loro felicità durò ben poco. Infatti, pochi mesi dopo, Carolina iniziò ad accusare dei malesseri, destando subito molta preoccupazione nella famiglia. Morì il 7 febbraio del 1851, consumata da non si sa quale morbo, lasciando un incolmabile vuoto nella vita del marito e dei due piccoli figli.
Il conte decise di costruire la sua villa a Cortenova nel 1854, spinto dalla passione romantica che i paesaggi montani suscitavano in lui e dalla necessità di recarsi spesso alle fonti termali di Tartavalle per curare i disturbi che gli tormentavano il fegato. Felice De Vecchi seguì personalmente lo svolgersi dell'ambizioso progetto che prevedeva la realizzazione di una raffinata residenza padronale e poco distante da questa, entro l'enorme parco che la circondava, di una particolare rimessa, il casino di campagna, estremamente dissimile rispetto alla prima costruzione e rispondente a richieste del tutto singolari. Doveva ricordare l'Oriente. Per questo motivo la sua struttura, con tanto di cupola a bulbo e finestre ogivali, doveva ispirarsi ai disegni tratti da Felice durante il suo viaggio, venendo ad assumere i tratti di uno splendido marabutto bizzarramente inserito entro un tipico paesaggio campestre lombardo. Il conte fu anche un artista apprezzato, tanto da comparire tra i soci della Società degli Artisti e della Società delle Belle Arti di Milano, quando questa era diretta da Francesco Hayez, grande pittore fiammingo. Villa De Vecchi fu terminata nel 1858, ma il conte se la godette molto poco. Impegnato nella causa risorgimentale, partecipò a numerose missioni che misero a dura prova le sue condizioni di salute, che andarono peggiorando nel 1861. Trascorse gli ultimi mesi della sua vita tra Milano e Cortenova, occupandosi dei due giovani figli, Giuseppe e Beatrice, dedicandosi alla pittura e assolvendo un ultimo incarico ufficiale, l'istituzione della Società Marittima Italo-Orientale. Tale compito, tuttavia, non poté essere portato a termine da De Vecchi, perché morì nella sua casa di via Sant'Andrea a Milano il 29 aprile del 1862, a 46 anni. Quindi, come si evince dalla storia, all'interno delle fastose mura non persero la vita né il conte né la moglie. La villa venne ufficialmente abbandonata nel 1938 dagli eredi della famiglia De Vecchi. Negli anni successivi fu abitata da alcuni sfollati. Poi, nel 1959, la tenuta venne acquistata dai medici di Marignano. Anche le voci secondo le quali il noto esoterista Aleister Crowley, durante il suo viaggio in Italia, ebbe ad entrare nella villa per poi fuggire terrorizzato dopo soli 3 giorni, sono assolutamente infondate. Crowley infatti soggiornò nel nostro paese dal 1920 al 1923, ma si limitò a restare in Sicilia, a Cefalù, dove in una casa presa in affitto fondò la nota abbazia di Telema. All'inizio degli anni '80, Villa De Vecchi venne rilevata da alcune famiglie di imprenditori locali, ma nel frattempo i suoi interni furono depredati della mobilia e vandalizzati. Dal parco scomparve anche una fontana, mai più ritrovata. La sua nomea di casa stregata esplose quando le fotografie degli interni comparvero sul sito internet statunitense BuzzFeed, che la mise nell'elenco delle 6 case più infestate del mondo. In un'intervista al Corriere della Sera al signor Giovanni Negri, figlio di Antonio, ultimo custode della tenuta, si evince che tutte le voci che ruotano intorno a Villa De Vecchi sono infondate. Nell'edificio non sono mai avvenuti né omicidi, né morti misteriose, né tantomeno messe sataniche. Dice Giovanni Negri che per lui e la sua famiglia la villa e l'adiacente casa del custode rappresentano un luogo del cuore e della memoria, anzi lo sono per tutta la valle. È l'unica tenuta di pregio della zona, conclude. A vederla mezza diroccata mi piange il cuore. Infatti
Per spazzare via le leggende nere potrebbe bastare un articolo, ma per recuperare lustri di incuria e degrado serve molto altro, conclude l'articolo sul Corriere della Sera. Durante gli ultimi anni è partita una campagna di sensibilizzazione dell'opinione pubblica sulla villa, tenuta dal FAI, il Fondo Ambiente Italiano, in collaborazione con l'amministrazione comunale, e nel 2012 sono state raccolte 250 firme, che però non sono servite ad alcuna ristrutturazione, perché occorrerebbero circa 6 milioni di euro e nessun ente sembra disposto ad accollarsi una cifra del genere. A questo punto il futuro della villa pare molto incerto, dato che la provincia di Lecco e la Sovrintendenza ai beni culturali hanno stabilito un pericolo di tipo idrogeologico piuttosto alto alla parete della montagna limitrofa, bloccando così per il momento ogni possibile intervento di restauro.